Oh no, bella! Questa è cominciata a fronte! Ah, è bella! Sì, sì! Ma che siamo all'inizio? Ah, questo è schiatta lì! Questo è che schiatta! Sette, Raffaele! Sette, subito! Sette, subito! Sette, subito! Sette, subito! Sette, subito! Sono sei! Vai, questo dai! La bomba è stata! Dai! Oh, mi spettacolo! Eこれ! Vabbè! E' un lavoro, le piacere!